4 un saluto a San Biagio Platanese io un saluto a San Biagio Platanese il vostro sindaco tutta la città è il Niko Bonanno ti voglio bene c'è un busciglio c'è un busciglio un saluto aspetta come c'è? e cosa? che tu di San Biagio amico me? in chi andai un bordello no, Sennaco amico me vabbè vabbè quando mi chiamo Sennaco Sennaco chiamami e domani ci puoi come io? come io? come io?